Direi che voi due siete una bellissima coppia, entrate in casa e fatevi onore! Grazie! Ciao ragazzi! Prego! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Non ce la faccio! Massa che figlio d'arte! Eccoci qua! Grande! Adesso entri tu, vai! Vai, insieme! Siamo arrivati in ritardo! Scusate il ritardo! Ciao ragazzi! Ciao! Siamo chiedendo una birra! Buonasera, buonasera! Ciao ragazzi! Scusate il ritardo! Ma ma che sofferenza! Che sofferenza! Che sofferenza! Benissimo tu! Bene! Una sofferenza! Ciao! Ciao, grande! Bravissimo!